Prosegue il Business Coaching Day di Confalonieri e andiamo nello specifico a incontrare l'avvocato Antonietta Confalonieri, che lavora per l'azienda in un settore decisamente delicato. Si parla di customer care e soprattutto di protezione dei dati, anche perché in questo mondo così veloce della comunicazione e quant'altro, talune volte capita che i nostri dati, specie quelli più sensibili, vengano utilizzati in maniera non proprio regolare. Può parlarcene? Certamente, più che regolare credo che la parola chiave di quest'anno sia consapevolezza. Il cliente ha la necessità di acquisire consapevolezza del valore dei dati personali e allora il messaggio di stamattina del Business Coaching Days è che il business diventa etico, diventa giusto, diventa corretto nel momento in cui si prende cura del cliente e quindi customer care, ma partendo esattamente da quella che è la protezione del dato personale del cliente, quindi un business che riconosce il valore del cliente, un business che riconosce il valore della protezione del dato del cliente. È quello che oggi si chiama Data Protection, a seguito dell'entrata in vigore del regolamento europeo e della modifica del codice della privacy. Continuiamo a chiamarla privacy perché altrimenti incomincia a essere troppo lungo, protezione dei dati personali, ma c'è una differenza fondamentale. Non ci occupiamo più solo e esclusivamente di quella che è la tutela dello spazio di riservatezza, ma quello che conta in questo momento è il diritto al controllo dell'uso che l'altro fa dei miei dati personali, per cui questa è Data Protection, un'azienda che si occupa dei dati personali del proprio cliente. Fa un'attività fondamentale mettendo in protezione i dati, facendo un marketing corretto e allo stesso tempo protegge quella che è la sua reputazione, perché la reputazione passa anche attraverso questo e quindi riuscire a dare al cliente quella sicurezza di avere il controllo sui propri dati personali significa essere un'azienda con una ottima reputazione. Si evince dalle sue parole quindi che maggiore garanzia a tutela proprio del cliente o utilizzatore finale di quello che potrebbe essere o non essere un eventuale acquisto presso questa azienda, perché poi alla fine succedeva che talune altre compagnie in qualsiasi altro tipo di lavoro sfruttassero quelli che sono gli input che vengono fuori da quelli che sono i nostri dati sensibili cosiddetti, che magari bastava spuntare una preferenza piuttosto che un'altra e ti ritrovavi veramente inondato di messaggi pubblicitari che tutto avevano a che fare tranne che con la tua idea di acquistare un'auto. Sì, acquistare un'auto e non solo, il business a 360 gradi, perché il regolamento europeo che fra poco compie un anno nasce proprio da questa esigenza, garantire all'interessato di poter gestire in prima persona il controllo sul proprio dato personale e fare in modo che dall'altra parte, anche nell'attività di marketing e sulla fondamentale attività di profilazione, il cliente continui ad avere assolutamente il controllo. È un diritto di libertà, è lo slogan del garante nella presentazione del Data Protection e questo significa riuscire a sapere se il mio dato personale viene
consegnato a terzi, viene venduto a terzi, viene consegnato anche in paesi che sono al di fuori, i paesi terzi si chiamano, al di fuori dello stretto ambito europeo, e garantire così che il titolare del dato personale rimane anche il titolare sul suo controllo. Quindi una forma di marketing che diventa un marketing etico.